Ciao a tutti! Hi everybody! Siamo sul lago Maggiore, in questo video vediamo i castelli di Cannero dal battello. Siamo sul lago Maggiore, in questo video vediamo i castelli di Cannero dal battello. Li vediamo prima dal battello, durante la navigazione che da Cannero-Riviera va a Cannobbio. Vi vediamo i castelli di cannello dal battello in Cannero-Riviera. Questi due paesi si trovano dallo stesso lato del lago Maggiore e quindi la navigazione è molto piacevole, in quanto ci permette di ammirare questa bellissima costa dal battello. Questi due paesi sono sul lato stesso lago Maggiore e quindi la navigazione è molto piacevole, in quanto ci permette di ammirare questa bellissima costa dal battello. Passiamo inoltre molto vicino ai castelli di Cannero e ne possiamo cogliere appieno il fascino. Passiamo inoltre molto vicino ai castelli di Cannero e si traspiamo completamente il fascino. Ciao! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ora siamo sul battello che da Luino va a Cannero Riviera. Now we are on the boat that goes from Luino to Cannero Riviera. Luino si trova sulla riva opposta del Lago Maggiore rispetto a Cannero Riviera. Luino is on the opposite shore of Lake Maggiore from Cannero Riviera. Questo ci permette di attraversare tutto il lago andando da una sponda all'altra. This allows us to cross the entire lake going from one bank to another. La traversata dà una visuale dei castelli di Cannero più in lontananza ma ci regala anche dei meravigliosi scorci di questa parte del Lago Maggiore. The crossing gives us a further away view of the castells of Cannero but it gives us beautiful images of this part of Lake Maggiore. The crossing of Cannero Riviera is a further away view of the castelli di Cannero Riviera. The crossing of Cannero Riviera is a further away view of the castelli di Cannero Riviera. We are very close to the border with Switzerland. In fact Lake Maggiore also goes beyond the Swiss border. Canneroitions of Cannero Riviera as though a pre 一' к lamppрип internships the first Dutch�� تعある Make good news the last Britton Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.